Chieti, in zona Filippone, proponiamo questo appartamento nuovo sul mercato. Posto al piano terra rialzato con ingresso autonomo all'interno di una palazzina di poche unità abitative, ideale per chi desidera privacy e tranquillità. La superficie di circa 70 metri quadrati è distribuita in modo razionale e accogliente. L'ingresso disimpegna i vari ambienti, conducendo a una spaziosa cucina abitabile con pratico ripostiglio e zona lavanderia, a un soggiorno luminoso, a una camera da letto matrimoniale e a un bagno. L'immobile si distingue per la sua silenziosità e per il piacevole contesto verde circostante, che regala una sensazione di calma, pur restando ben collegato ai principali servizi, con la fermata del bus a breve distanza. Una strada privata conduce comodamente all'abitazione, con un'area parcheggio antistante che aggiunge ulteriore praticità. Una proposta interessante per chi cerca una soluzione indipendente, funzionale e ben collegata. Per ulteriori informazioni o per prenotare una visita, contattaci ai recapiti indicati.